ci scatenano una dolce atmosfera. Stasera, che luna stasera, le stelle sembrano lucciole nel cielo di sera. Buonasera! Stasera, che sera, ma guarda quanta gente c'è, non manca proprio nessuno. Stasera, che sera, questo è il posto giusto per te se vuoi sentirti qualcuno. Dai, vieni, ci divertiamo e non si sa quando si andrà a dormire. Che luna stasera, le stelle sembrano lucciole nel cielo di sera. Stasera, che sera, agosto amore mio non ti conosco in questa pazza avventura. Stasera, che sera, oh signore madonna che caldo non si respira. Dai vieni, un salto al mare, una nuotata e poi si andrà a dormire. Ti butti con me, mi butto con te, ti tuffi con me e io mi tuffo con te. Facciamo quello che ci va di fare, Quello che ci va di fare, si può cantare e poi si fa l'amore. si può cantare e poi si fa l'amore. Che sera stasera, ma stiamo attenti, l'importante è non esagerare. Buonasera e benvenuti in Casa Peiretti. Un'altra diretta da passare insieme. Stasera che sera, ci divertiamo e non si sa quando si andrà a dormire. Sera, che luna stasera, le stelle sembrano lucciole nel cielo di sera. Stasera, che sera, le stelle sono lucciole nel cielo. Stasera, che sera, sotto la luna gli innamorati han preso il volo. Dai vieni, se stiamo insieme non si sa quando si andrà a dormire e se si andrà a dormire. 348 80 40 254 per i vostri messaggi, fotografie. Stasera che sera, ma stiamo attenti, l'importante è non esagerare. Non esagerate coi messaggi. Stasera che sera, che sera, stasera, che sera, stasera, che sera. Dicevo, esagerate pure coi messaggi perché mi fanno, anzi ci fanno tanto piacere. Buona serata ragazzi, fatevi sentire, mandate le vostre idee, le vostre richieste, le vostre canzoni che avete nel cuore. I saluti, i complimenti, vabbè non tanto per il Peiretti che ormai è di casa e sapete tutto di me, ma tra un po' vicino, qui proprio in questa posizione qua, sarà presente la new entry di Casa Peiretti Azzurra con una scaletta pazzesca. E io lo so che state aspettando anche una cosa bella, una cosa che ci lega nel profondo del cuore, ma credo proprio di no. Però vi ricordo il nostro giochino, eccola qui la grafica del giochino che come per incanto, voilà! Rifacciamo come bravissimo Alberto in regia, buon lavoro. Quinto premio la spilletta di Casa Peiretti, il quarto lo zainetto, il terzo il buono carburante, il secondo il buono formaggi fino a raggiungere il primo premio del valore di 50 cocomeri, il buono ristorante. Ok, giochiamo nel secondo tempo, ormai non vi spiego più il gioco perché tanto lo sapete già. È un gioco che vi piace così tanto. Vi dico solo che anche questa sera sono stato molto gentile nella scelta delle canzoni. Ok? Va bene. Sono le 20:09. Allora abbiamo proprio il tempo giusto
per una vostra richiesta. Vai regia, a monitor, vediamo un po' cosa hanno richiesto i nostri amici a casa. Ciao Enrico, siete super. Chissà se per favore potete fare la canzone di Tiziana Rivale, Sarà quel che sarà. Spero sia giusto il titolo, sì. Dedicata a Giovanni, grazie mille. Vi amoro, Titti, anche noi ti amoriamo. E dedicata a Giovanni da parte di Titti. Tiziana Rivale. Se un giorno il mondo intero cadesse giù, mi salverei se solo ci fossi tu. C'è la terra, il mare c'è, e anche quello che non c'è. So che tu lo inventeresti per me. Se anche l'acqua poi andasse all'insù, ci crederei perché ci credi anche tu. Una storia siamo noi, con i miei problemi e i tuoi, che risolveremo e poi tutti con me. Sarà, sarà quel che sarà, del nostro amore che sarà. Prendiamo oggi quel che dà e quel che avanza per domani basterà. Ma che bella richiesta, ragazzi, grazie! E quando avremo qualche anno di più, se a dirmi ti amo sarai ancora tu, la mia dolce gelosia ti terrà un po' compagnia ogni volta che vai via. Siete! Sarà, sarà quel che sarà, del nostro amore che sarà. Prendiamo oggi quel che dà e quel che avanza per domani basterà. Sarà, sarà quel che sarà, del nostro amore che sarà. Prendiamo oggi quel che dà e quel che avanza per domani basterà. Tiziana Rivale, dedicatissima da parte di Titti a Giovanni. E adesso, come consuetudine, faccio il tecnico di palco. Ecco, sì, fammi vedere, sì, l'altezza è questa, signore e signori, ladies and gentlemen, madame et monsieur, dame, come direbbero in Francia, Azzurra! Et voilà! Oui, c'est moi. Buonasera, benvenuta! Grazie, buonasera a tutti. Due ali di piante per volare sempre più distante. È una barca sul fiume per pulirmi in pace le piume. Un candelletto, sai, di quelli che non si usano più. Un giradischi rotto che funziona per quanto sto
grazie per aver cantato questa grande canzone. Sempre bellissima, della sempre nostra attualissima. Fiordaliso. Hai detto una cosa importante, non voglio mica la luna, voglio solo restare qui a cantare in casa Peiretti. Sai stare qui. quanti vorrebbero essere al tuo posto in questo momento, e ti dico quanti vorrebbero anche essere al mio, devo dirlo Soprattutto perché il tuo. quando non ci sei, dove è Azzurra, quando è Azzurra, quando torna Azzurra, ormai Azzurra sì e no una volta a settimana. Poi mi devi sempre dire com'è nata, Come è nata l'idea Casa di Peiretti? Casa Peiretti. Sì, tanto sì, perché tempo fa, ormai sono passati 6 non anni. di più. È nato così per caso. Ho scritto una canzone, ho fatto interviste in tutte le televisioni private e non private, interviste in radio, e poi sono capitato a fare un'intervista con Rete 7, e lì è nato questo feeling con i miei capi, i miei papà, li chiamo così, e non mi hanno più fatto andare via. Ho iniziato con qualche intervista al pomeriggio nella trasmissione Parliamone con Maria Teresa, che saluto, e poi mi hanno detto: senti, ma poi al sei pomeriggio sta piaciuto- andando bene, arrivano messaggi, ci piaci, sei dinamico, sei allegro, e fai una trasmissione tutta tua alla sera. Mi hanno creato tutta questa cosa che tu vedi Potevi dire davanti. di no? No, sono quei treni nella vita che passano una volta. Se dici di no, e poi cosa succede? Dei treni, Parliamo poi di ne treni? parliamo. Parleremo di treni? La prossima Perché- settimana parliamo di treni. Perché certi treni non mica puoi perderli così facilmente, anzi ci devi salire sopra e devi restare aggrappato al Sì, perché sedile. alcuni se ne vanno via, però poi magari tornano. Comunque sia, devo dire che quando loro mi hanno detto guarda, da prossima settimana fai una trasmissione tutta tua, io ho detto vabbè, questo è un pensiero stupendo, e quindi Condivido. pensiero stupendo. E tu e noi e lei, fra noi vorrei solo che lei o noi, le mani, il suo pensiero stupendo, lasci un poco strisciare, si potrebbe dare di bisogno d'amore, meglio non dire e tu e noi e lei, fra noi, oh lei vorrei, e lei adesso sa che vorrei, le mani, le sue prima poteva cadere, si può scivolare, se così si può dire, questioni di cuore, pensiero stupendo, lasci un poco strisciare, si potrebbe dare di bisogno d'amore, meglio non dire
Chiedo scusa amici a casa, ma sei stata fenomenale. Adesso vi Grazie. spiego anche perché abbiamo fatto le prove e mi fa: fammi un segno quando questa canzone passa da un'ottava all'altra. Ok, sì, non ti preoccupare, lo so. Vai tranqui. Vai tranquilla, tanto nelle prove gli ho detto qua sale ed è andata benissimo. Ho anticipato la salita del brano a 3 o 4 frasi prima ed era quasi impossibile, sei stata un fenomeno. Infatti appena mi sono ho detto no, l'hai fatta benissimo. Come hai fatto? Vabbè, oh, ragazzi, che te devo dire, il caldo, il sole, le stelle. Poi oggi caldissimo. Sì, e quindi il Peiretti è un po' fuso. Però ricordo il numero di telefono per i messaggi. Vai. 348 80 40 254. Aspettiamo Fotografie, i vostri messaggi. richieste, saluti, complimenti. E a proposito di richieste, andiamo a leggere la prossima. Vai regia! Vediamo un po'. Eccola qui. Ciao Enrico, mi potresti cantare Erba di casa mia oppure Non amarmi di Aldo Bardi e Francesca Leotta, Omar da Casale Monferrato. Senti, facciamo Non amarmi, vediamo se viene, come viene. Dai. Solo che ho un problema, non mi ricordo mai chi inizia. Inizio io, inizi tu. Dimmi perché piangi io e di felicità E io tu. rispondo. Proviamola, vediamo. Amici a casa, cantate con noi, Mi raccomando, Dimmi perché piangi di felicità, e perché non mangi. ora non mi va. Dimmi perché stringi forte le mie mani e coi tuoi pensieri t'allontani. Io ti voglio, Questo sì lo so, stupido testo, dubbi non nego, anche se il futuro ha dei muri enormi, io non ho paura di innamorarmi. non amarmi per il gusto di qualcosa di diverso. Ma tu credi che sia giusto stare insieme a tempo perso? Non amarmi e mi accorgo quanto è vera una bugia. Se il tuo amore non valgo, non amarmi, ma non mandarmi via. Non amarmi perché vivo all'ombra, non amarmi per cambiare il mondo, tanto il mondo non si cambia e siamo tutti specchi fatti per guardarsi e diventare soli e vecchi. Non amarmi per morire dentro una guerra di rimpianti e di ripensamenti. Non amarmi per restare a terra invece di volare come questo nostro amore deve fare. Azzurra per voi! Enrico! Io non ho parole su questa città, se la gente vuole, ma quanto male fa. Noi ci alziamo in volo e loro sono fermi, sola in mezzo a questo cielo. Non lasciarmi, Non lasciarmi, non lasciarmi, ho sbagliato, voglio dire non amarmi. non spezzare le
Ma grazie per aver richiesto questa canzone. Beh, anche un po' più facile, però potevamo farla. Invece l'abbiamo fatta in tonalità originale così, perché tanto oggi non abbiamo ancora cantato Ma niente, niente, vero? oggi Niente. niente, che a noi ci ma piacciono che le belle sfide. novità. Ma che belle novità che avremo la prossima settimana, ma non diciamo assolutamente niente. Ma ci saranno delle novità pazzesche, come il prossimo brano. Sono le 20:28, abbiamo ancora tempo di farne un pezzettino, visto che tra un po' ci sarà il gioco. Io adesso voglio giocare con te, Azzurra, voglio giocare con te. Allora, sai com'è fatto il nostro gioco, no? Che devono indovinare la canzone. Certo, lo Adesso so. tu devi indovinare la prossima, ok? Va bene? Che non mi ricordo più qual era, però aspetta. Sì, qual è? Fammi leggere. Ah, sì, no. E il sole mi ha fatto male. No, aspetta, ascoltala bene. E non posso parlare perché sono emozionata e l'emozione non ha voce. Ah. Per di più una richiesta, quindi vai regia. Non so parlare d'amore, l'emozione non ha voce. E mi manca un respiro, se ci sei c'è troppa luce. La mia anima si spande come musica d'estate, poi la voglia sai mi prende e si accende con i baci tuoi. Io con te sarò sincero, resterò quel che sono. Disonesto mai lo giuro, ma se tradisci non perdono. Ti sarò per sempre amico, pur geloso come sai. Io lo so, mi contraddico, ma preziosa sei tu per me. Tra le mie braccia dormirai serenamente ed è importante, questo sai, per sentirci pienamente noi. Un'altra vita mi darai e io non conosco la mia compagna. Tu sarai fino a quando so che lo vorrai. Due caratteri diversi, freddo, fuoco, pagina, ma divisi siamo persi, ci sentiamo quasi niente. Siamo due legati dentro da un amore che ci dà la profonda convinzione che nessuno ci dividerà. Tra le mie braccia dormirai serenamente ed è importante, questo sai, per sentirci pienamente noi. Un'altra vita mi darai che io non conosco la mia compagna. Tu sarai fino a quando lo vorrai, poi vivremo come sai, solo di sincerità, di amore e di fiducia, poi sarà quel che sarà. Tra le mie braccia dormirai serenamente ed è importante, questo sai, per sentirci pienamente noi. Pienamente noi. Pienamente noi. E noi torniamo subito, fra 2 minuti e mezzo, con il nostro gioco. Quindi preparate il telefono. Prendete la cornetta. Perché Casa Peiretti Vi aspetta. Mamma, questa neanche l'avessimo provata. Pubblicità.
Bentornati in questa seconda parte di Casa Peretti, sono le 20:35, il momento di giocare insieme a voi. 378 40 80 506. Apro ufficialmente le telefonate, abbiamo già un amico in linea. Pronto? Chi sei, da dove? Devi abbassare a zero il volume della TV, grazie. Pronto? Pronto? Sì, Sì. sono Mimmo. Ciao Mimmo, buonasera, Ciao. benvenuto Mimmo. Allora, Mimmo, il nostro gioco lo conosci già, hai la possibilità di scegliere o 5 o 15 secondi. Se indovini con 5 hai due Dai, possibilità, facciamo 15, non se indovini rischiamo. con 15 ne hai una. 15 secondi hai detto? Sì, 15. E allora Mimmo, questi sono i tuoi 15 secondi per te. Mimmo, ci sei? Hai già Sì. Allora, che canzone è? Le stelle sono tante, milioni di milioni, ma ce n'è una piccola stella. Allora, se tu mi cati un pezzo che non è della canzone, ti riformulo la domanda. Qual è il titolo della canzone? Piccola stella. Bravo, però non era ciò che hai Quella cantato. era Però la stella di Negroni. Esatto. Bravo Mimmo. Vai Mimmo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vai Mimmo, che iniziamo alla grande questa serata, alla grande. Non mi deludere, vai. Facciamo il mio mese di nascita, 7. 7. Ok. La 7. Come Rete rete 7. 7, sì. Mimmo. Com'è andata? Guarda la Mimmo. TV, Mimmo. Guarda la TV. Oh. Guarda la TV perché hai vinto 10 euro di benzina. Bravo Mimmo. Hai vinto un buono benzina da 10 euro. Bravo Mimmo. Bravo Mimmo. Grazie per aver giocato con noi. Un abbraccio fortissimo. Ciao. Grazie. Ciao, buona serata. Grazie Mimmo. Ciao. È un premio, il È terzo andato. premio è andato. Pensa che bello, una sera non ci fossero più premi. Qui le tre facce rosse che odiamo un po' tutti, sarebbe un grande regalo. Pronto? Chi sei, da dove? Opla. Pronto? Sono Luca da Torino con Tommy. Ciao Luca, ciao Tommy, ciao ragazzi. Quindi 5 o 15 secondi? Ma facciamo 15 relax. Facciamo 15 con calma. Oh, Luca e Tommy, questi sono i vostri 15 secondi. Eccoli qua. Aspetta Enrico, dammi solo un minuto che la indovino. Allora, ti ho dato 15 secondi, non un minuto. Va bene lo stesso, basta, no? Ottima. Bravo. Dammi solo un minuto, il titolo hai detto? Sì, credo di sì, no? Perché io ho ancora la musica accesa, ma ripeti? Dammi solo un minuto. Sì, bravo! E noi ti diamo un bravo! premio, non un minuto. E forse noi ti diamo un premio. Perché le faccine rosse 1, 2, 3, sono. 4, 5, 6 o 8. Ciao Enrico, sono Tommy, scegliamo l'otto. Ciao, bellissimo Tommy. Scegli la 8, Tommy? Oh, hai detto No, ha 8, detto giusto? ci vediamo all'8. No. Sì. Sì, Ha scelto Ah, la ok. 8. Ha il scelto mio la numero di anni. Ah, vediamo un po'. Questa Stato sera, fortunato questa Tommy. sera voglio fare l'unplane, perché se prima Mimmo ha vinto il buono carburante, adesso il nostro Tommy ha vinto lo zainetto di Rete 7. Bravo Tommy! Tommy! Stasera sbanchiamo! Sì. Stasera sbanchiamo! Bravi ragazzi, mi raccomando, un messaggino al 348 80 40 254, col vostro nome. Bravo Tommy, un abbraccio forte! Ciao! Ciao Tommy. Ciao. Io sento un marino alle telefonate stasera, non so come mai. Mi viene un po'. Oh, altra telefonata. Andiamo subito a rispondere. 2 premi sono già andati via. Dai, che questa sera facciamo tutti e 5. Pronto? Chi sei? Da dove?
Ciao, sono Alessio di Asti. Ho già vinto l'altra settimana, ma voglio vincere un altro premio. Una volta a settimana puoi provare a vincere qualcosa. Allora, Ok, 5 o 15? facciamo 15. Facciamo 15. Questa si può fare con 15. Si può fare, Alessio. Questi sono i tuoi 15 secondi. Eccoli. Vai. Sono stato troppo buono stasera. Troppo Sì, infatti l'ho capito dal finale. sono stato troppo L'ho capito buono. dal finale, se no non lo capivo. Ti ringrazio. Qual è? Almeno stavolta di neck. Sì, almeno Bravissimo! Questa era molto a trabocchetto perché se sceglievano 5 era quasi impossibile. Con 15 arrivava proprio le ultime note del 15° secondo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, mamma mia, con un altro buono ristorante qui. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ma dai, mi butto sulla 1. Ti Uno. butti sulla 1. Oh, vediamo un po'. Ti butti sulla 1. Ragazzi. Cos'è che hai vinto la prima volta? Ristorante. Buono ristorante. No, questa volta c'è la faccina rossa. Mi dispiace. Grazie per aver giocato con noi. Vabbè, dai, riproverò la prossima settimana. Bravissimo. Bravissimo. aspettiamo, Grazie. Ciao. Vabbè, dai. Grazie mille, ciao. Ciao. Sì, mi sta scrivendo la mia regia che in valle ci sono grossi problemi oggi con la telefonia, quindi io Ce non ne siamo so se accorti. sentite male a casa come me, perché io non capisco quasi nulla di ciò che i nostri amici dicono. Pronto, chi sei, da dove? Ciao Enrico, sono Franco di San Sebastiano. Ciao, Franco. Franco di San Sebastiano. 5 o 15 secondi? Facciamo 15. Facciamo 15, dai che bella famosa questa, È famosa, Franco. Questi sono i tuoi 15 secondi, vai! Sì, ma il titolo? Negativo. No! La più famosa. No, grazie per aver giocato con noi. Ciao. Grazie. Si chiamava Franco come il concorrente. Non era facile, però insomma si chiama Pronto, chi sei e da dove? Pronto? Abbassa la TV. Abbassa zero il volume della TV. Ciao, chi sei e da dove? Ciao Alessandro da Terni. Ciao Alessandro da Terni, ciao, benvenuto in Casa Piretti. Vuoi provare a indovinare con 5 o con 15? 15, si può fare. Questi sono i tuoi 15 secondi. Concentrazione. Sì. La vasca? Sì, la vasca, Alex Britti, la vasca, bravo. Allora, 2, 3, 4, 5, 6. 2, 3, 4, 5, 6. 4. Dobbiamo mandare un regalo a Terni. Terni è un po' più giù di noi. È un po' più giù. Poco. E allora ti invito in Piemonte. Ti invito al ristorante Rabezzana perché hai vinto un buono da 50 euro. Bravo! Bravissimo! Un'occasione per venirci a trovare. Pronto? Grazie. Hai vinto il buono da 50. Bravo, ancora bravo. Quindi ti aspetto in Piemonte, mi raccomando. Va bene. Ciao, grazie. Ciao. Grazie tanto. Ciao.
mi raccomando, se vincete 348 80 40 254 dovete mandare un messaggio perché io possa richiamarvi, perché di telefonate ne ho già 83, quindi non riesco a capire chi è che a chi ho risposto, chi no. Pronto, chi sei, da dove? Pronto, buonasera. Ciao, Sono re delle faccine rosse. Il re delle faccine rosse, vabbè, credo che hai telefonato ieri e le possibilità che le beccassi tutte e due erano pochissime. Questa Scommetto sera uguale. che è Gilberto. Gilberto, buonasera e benvenuto. Ciao, buonasera. Ciao Duro, ciao Enrico. Ciao, non Cin- mollare, dai. 5 o 15? Vado con 5. Ah, però rischia, però è uno che rischia. Tanto ci sono ancora 2 faccine rosse su 4. E 2 premi. Però 5 secondi. Questi sono i tuoi 5 secondi. Vai. Si può fare. Pupo, Firenze, Santa Maria Novella. Sì! 5 secondi vuol dire Magico! che hai 2 possibilità per Sì, portarti a casa. Aspetta, C'è ancora. aspetta C'è il Gioia. buono Voglio le formaggi, faccine, va. buono formaggi o la spilla di Casa Peretti più 2 faccine. Adesso, ieri più o meno era messo così, hai beccato le 2 faccine, ma questa sera sono sicuro che andrà meglio. Allora, 2, 3, 5, 6. Come 5, dice insisto. di nuovo. 5. Sì. 2, 3, 5. Ieri gli hanno detto cambia data di nascita, gli ha detto Alessia. Vabbè, raga, allora vabbè. Recidivo. Allora vabbè, allora ditelo, no, stavolta te lo dico io perché hai vinto un buono formaggi da 20 euro. Bravo Gilberto, grazie. Ma non ci credo, bravo. Bene. Questa sera è andata bene, dai, grazie per aver giocato con noi. Ciao. Grazie a voi. Ciao. Buona serata. Ciao. Finisce ciao. qui il gioco questa sera. Andiamo a svelare cosa c'era all'interno nella busta numero 6. C'era la faccina. La busta numero 6 c'era la faccina. Nella busta numero 3 avevamo l'altra faccina, che mi hanno girato al contrario, l'altra faccina, eccola qui. E nella 2 la spilletta per confermare la regolarità del gioco. Sono le 20:47, noi ci fermiamo soltanto 2 minuti e mezzo, poi torniamo in onda con tutti, ma proprio tutti i vostri messaggi. Quindi pubblicità. Brava. Ricordo che domani sera in diretta, direttamente da Susa, torna Selene, la sua grande voce, quindi mi raccomando un'altra puntata da non perdere, giovedì Claudio, venerdì la zia Marta, ma adesso tutti i vostri messaggi. Vai regia! Dal lunedì al venerdì con voi, facciamo festa come alle nozze, cantiamo e danziamo perché speriamo siano armonizzate tutte le differenze. Saluti, Rotellini Carlo da Corio. Rotellini, prova anche a giocare col nostro giochino, dai, domani prova a telefonare o dopodomani che ti porti a casa un premio. Ciao, Carlo. Forse. Ciao Enrico, mi potresti cantare Tra terra e cielo dei Nomadi, Omar da Casale Monferrato? Non la so, mi dispiace, non la so, l'andrò a ascoltare, però grazie per questa idea, grazie. Ciao Omar. Ciao maestra Azzurra, sei bravissima e ho già fatto i compiti. Bravo Loris. Già. E Bravo, te lo che dice, domani mattina ci vediamo. e te lo dice in diretta televisiva. Ma trovate un'altra trasmissione come la mia, ma trovatela. Guarda che bello, questo è un messaggio pazzesco. C'è Bravo, allegria Loris. con voi. Baci Dani, grazie Alessandria. Posso fare gli auguri a Claudio? Claudio di Subito. Racconigi Auguri, che fa Claudio, il compleanno oggi. Auguri Claudio. auguri. Li avevo promessi. Buonasera Enrico, buonasera Azzurra. Anche questa sera è stato bello stare in vostra compagnia. Un caldo e affettuoso saluto da Stefania da Londissore. Caldo e caldo. Stefania, non immagini quanto sia Qua caldo. dentro ci saranno 86 gradi all'ombra. Poi con tutti i fari che abbiamo, un disastro. Domani ventilatore. Ciao Enrico, ciao maestra Azzurra. Come vedete anche al mio cane Jack piace la matematica. Con simpatia Oscar. Ciao Oscar, domani ti porto lo zainetto. È lui che ha vinto lo È lui che ha zainetto. vinto lo Bravo, zainetto. bravo Oscar. Bravissimo.
Buonasera a tutti da Andrea di Borgo Manero, ed Enrico e all'ospite e tutta Casa Peretti. Mi canteresti Io Vagabondo dei Nomadi? L'abbiamo fatta di recente, solo l'altra settimana, quindi ci va ancora un po' di tempo, e prima cerchiamo sempre di non fare la stessa canzone nell'arco dei 30 giorni, però arriverà. Grazie amico mio, grazie Andrea. Grande Casa Peretti, siete sempre i numeri uno, grazie. Saluti da Censino di Mondovì, che è tornato scapolo e si deve consolare con 2 battite di vino. Piano col vino, però capita. No, ma ragazzi. tu chiamaci, veniamo anche noi a festeggiare. Ciao Censino, ciao Mondovì, Ciao. grazie. Mi raccomando, pian. Non le bere tutte, che ti fa male. Cicinin per volta. Stasera che sera con Casa Peretti, grazie amici Giovanni e Silvia d'Alessandria. Ciao Giovanni, ciao Silvia. Grazie Alessandria, quanti siete ad Alessandria ascoltare? Ciao ragazzi, Grazie. numeri uno, ma i gatti fantastici. I miei ci sono, adesso qua non ci sono, però sono li abbiamo di là. lasciati fuori. Di là in poverini. cucina, quindi grazie. Ciao Enrico, ciao Azzurra, bravi voi. Casa Peretti è sempre il top. Ciao da Roby75. Posto scritto: Enrico, quella maglietta è una meraviglia. Beh, c'è il grande Bud, c'è il grande Spencer Bud. qua, c'è il Bud Spencer. Sì, appena l'ho vista questa e doveva essere mia, e quindi l'ho comprata subito. Già un bel po' di tempo fa, devo dire. Ciao ragazzi, io sinceramente penso che vado a dormire, non ho attualmente nessuna materia invitante. Materia invitante Milena. Ma intendeva dopo Casa Peretti. Dopo Casa Peretti vai a dormire tranquilla, tanto fa caldo, dove vuoi andare? Vabbè. Ciao Milena! Non disperare, prima o poi si trova qualcosa. Ciao Milena. E poi Ciao, cosa volevo abbiamo? dedicare una canzone a mio padre Alberto, che è venuto a mancare. Ascoltavamo sempre Bambola di Anthony. Da Cesare. Vediamo di riuscire a cantarla in questi giorni, ok? Ciao Cesare, Ciao grazie. Cesare, un abbraccio. E poi a regia, ciao Enrico, buon inizio come sempre, benvenuta alla bravissima Azzurra, Massimo da Venaria. Ciao Massimo, Ciao, grazie, Massimo. grazie Massimo. Ciao, complimenti, ma quando mi canti che vuoi che sia bravissima Azzurra, come sempre, grazie, un abbraccio grande da Alessandro da Torino. L'ho fatta ieri sera, al pianoforte, oppure ho sbagliato l'accordo, ma l'ho fatta ieri sera al pianoforte, non sei stata Ma attenta. si vede che Alessandra aveva da fare, aveva la non si- materia. ma come ieri. dico sempre, le richieste arrivano tutte, ma bisogna seguire Casa Peretti. Aveva da fare, Vabbè, va da fare, ma no. scusa, Ciao buonasera. Alessandra, siete fantastici. Ciao Cinzia da Carignano. Ciao, Cinzia, Ciao Cinzia, ciao. grazie. Ciao ragazzi, dal vecchietto che oggi compie 64 primavere, tanti auguri Claudio, ma noi gli auguri li abbiamo già fatti. Auguri, li rifacciamo. Li Auguri rifacciamo. Claudio. Auguri, Ciao Claudio. Racconigi, grazie. Non tutti sanno che il successo di Fiordaliso prima di Non voglio mica la luna si chiamava Non voglio mica le 14, ma era troppo tardi. Una luna 14. Devo spiegarla per gli amici a casa. Livio ti blocco. Ti faccio bloccare il telefono. No, sto scherzando, sei simpaticissimo Livio. Poi abbiamo collaborato a un bellissimo progetto, mi fa molto piacere. Ciao Livio, grazie. Ti blocco. Ciao Enrico, complimenti per come hai interpretato la canzone. Un abbraccione a tutta Casa Peretti e Perettini. Grazie Titti. Ciao Titti. Sarà quel che sarà, dedicata a Gio. Grazie, bravissimi come sempre. Silvia da Mottalciata, grazie Silvia. Ciao Silvia. Giovedì arriverà anche una tua richiesta, mi sembra 50 special. Sì, giovedì. Ciao Enrico e ciao Azzurra, ma quella che indossi Enrico è una maglietta con il volto del Gennaro Bazbe, è lui, applausi a scena aperta per un mito assoluto. Maria da Torino. Se non è un mito questo, se non è un mito lui, chi lo è, ragazzi? Grazie Maria, grazie. Ciao Casa Peretti, ciao Enrico Peretti, scusami se non ti ho scritto tutto questo periodo, comunque complimenti per la new entry, grazie. Bellissima e bravissima Azzurra, buona serata ad Antonio Primiceri di Rivalta. Grazie Antonio. Primiceri di Rivalta, grazie Antonio. E bentornato a scriverci. E continua però a scriverci. Grazie Enrico e Azzurra, complimenti per l'interpretazione della canzone. Grazie Omar da Casalmo. Omar che aveva richiesto non amarmi. Sì, non era amarmi. lui, non era amarmi. lui, Sì, sì, aveva sì. richiesto non amarmi. Grazie.
Fate come loro, scrivete la vostra canzone preferita. Carissima Azzurra, pensiero davvero stupendo. Bravissima, potresti fare Siamo in due di Spagna, Mario da Villafranca Piemonte. Ci pensiamo, la sì, sai? sì, dai, ma a me Spagna piace. Beh, anche a me piace la Spagna, Valencia, Madrid, poi non mi ricordo gli altri, però io adoro la Spagna. Sono stato tanti in queste... Oh, no, ma quella un po' meno, perché c'è troppo casino. Un po' più in giù, tipo, vabbè. Ciao Enrico, sono Giorgia da Vercelli, potresti cantare Notte prima degli esami di Antonello Venditti, grazie mille, vi seguo sempre con grande piacere. Grazie Giorgia, va bene, te la mettiamo in programma giovedì chiedo a Claudio se può rifarla perché è un brano che lui fa molto bene. Ma Eleonora non sa come si gioca. Allora, regia, puoi venire un attimo in primo piano? Poi torniamo sul finale ai messaggi. Eleonora, è così semplice il nostro giochino, basta telefonare al 378 4080 506 durante il secondo tempo di Casa Piretti. Ti rispondo direttamente io, hai una canzone, puoi scegliere di indovinarla con 5 o 15 secondi. Se sei brava con 5 hai 2 possibilità di scelta della busta, se invece sei brava ma con 15 ne hai uno solo. Quindi questo è il nostro giochino, è semplicissimo, è divertente, siete in tanti a telefonare, vi lamentate anche che non riuscite a prendere la linea, però ragazzi, vedete, l'altra settimana ha vinto il primo premio, questa volta non ha vinto niente, però è riuscito perché bisogna essere costanti, provare. Buonasera da Vercelli, viva l'estate, la buona musica. Edoardo, vostro fan, grazie Edoardo. Grazie Edo. Grazie. Ciao Enrico, complimenti per la sigla, fai gli auguri a Livia che compie 10 anni, ma certo. Ciao Livia. Ciao auguroni Livia. Ciao Livia. Auguri. 10 anni, beata lei. Qualcuno in meno dei miei. Signore e signori, grazie Alberto in regia, gran lavoro questa sera e che vedevo di, la voce è fantastica, lei ha un sorriso che buca le vostre TV. Grazie Enrico, ha cantato gentile. Azzurra. Grazie. Ci vediamo domani, ciao.